pasta del capitano il dentifricio farmaceutici dottor ciccarelli commenta biocertificato formato maxi 100 ml beck in soda bicarbonato di sodio ravvivi il bianco naturale di i denti neutralizzando gli acidi della placca dentifricio particolare dicevamo pasta del capitano beck in soda dentifricio ideale corretta igiene orale quotidiana formulazione con l'esclusivo sul fetal zinco garantisce completa igiene orale grazie anche all'azione antibatterica dello zinco la presenza poi tra l'altro di bicarbonato di sodio aiuta a ravvivare il bianco naturale dei tuoi denti risultati saranno la pulizia di tutto il cavo orale un'azione delicatamente sbiancante dei tuoi denti il dentifricio contiene un prezioso ingrediente di origine naturale la menta biologica certificata soluzione sicura per un'igiene orale di tutta la famiglia pasta del capitano propone prodotti affidabili efficaci e scientificamente testato marchio tutto italiano che nasce dall'esperienza consolidata e dalla passione dei farmaceutici dottor ciccarelli pasta del capitano capitano mio capitano pasta del capitano